Benvenuto, noi sappiamo tutto Noi sappiamo tutto su di te, su quello che è successo e su quello che dovrà succedere Sei stata accusata, ingiustamente, ma ciò non ti dovrebbe fermare E noi sappiamo che ciò non ti fermerà Noi siamo qui e possiamo darti varie spiegazioni su quello che è successo Chi è il vero colpevole? O cosa dovrà succedere? Ma non è il nostro compito Il compito di cambiare tutto il destino è tuo Noi siamo qui Per aiutarti Per indirizzarti sulla giusta strada Questo qua È il massimo di compito che ci è stato concesso E ora Seguici Ti potremmo spiegare qualcosina Ma non tutto Qua è dove tutto è iniziato La tua camera Forza Non indugiare oltre Continua la tua strada Supera il ghiaccio E supera la roccia E alla fine Potrei trovarci Potrei trovarci Di nuovo Quello che è successo è stato molto semplice Dovevano trovare un capo respiatorio Qualcuno Qualcuno vicino a lui Che potesse essere classificato come il vero colpevole di tutto E sappiamo benissimo Che quella persona sei tu Ora Continua a venire avanti C'è una cospirazione in alto Sì Lo so Sembra una cosa stupida Sembra che sia uscito da un film in questa frase Ma è così Ti hanno scelto Come il pre-scelto Per poter terminare questa cospirazione Salvare l'umanità E scoprire cosa è veramente successo al tuo miglior amico Inoltre Dei farlo Semplicemente per un fattore Su di te Sono stati fatti esperimenti Esperimenti scientifici E possibili poteri Che gli altri Non potranno mai avivere Vai No potranno mai avivere No potranno mai avivere